Corri allora! No, Dante vuole prima! Prima è Dante! Ma te stavo uno suoglio e uno suoglio? No! Andate su con lo zio o da soli? Con il suo zio io! Tutti i due suogli! No, io con te! Oh che rompi! Non ti rompi che sei! Da soli si sta su, siete grandi? No, ti voglio parlare! Ciao Dante! Ciao! Tu hai il cappello da monta inglese Dante, sei elegantissima! Ma c'è anche il mio ieri col paletto! Perché la mamma va in ombra perché io ti mentivo! Mi viene un coccolone! Ciao Dante! Fai bravo! Vai piano! Non vuoi andare meme sull'alto intanto? Aspetti Lolli? Guarda, o se la voglio andare su con Willy! Vuoi salire col Dante dietro e li tieni a lui? Da scherzo, la principessa va da sola! No, è da sola! Mi ha detto da sola adesso dai! Guardavo se voleva salire su Willy ma no! Non vuole! Cambio? Però saluta Valentina là su Willy che è una ragazza come te! Eh ma sono affezionati Romainera! E adesso tu Dante vuoi salire un attimo su Willy mentre li portiamo là? Su Willy! Eh su Willy? Ah? Sì dai che lo provi anche lui! Dante tu che sei... Dai che il papà ti mette su su Willy! Ciao meme! E andiamo là pian piano! Vai piano! Salta su! Staccati fisso sul biondo! Ciao ragazzo! Ma c'è ancora la trecina! Uè l'ho ben visto! Ti vi ho fatto la treccia! Ma non avevo gli elastici corti! Ce l'aveva la memma! Eh ma ormai ero quasi! Ma che lui la piano piano? Boh riportameli lì mi raccomando! No! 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 Amore vai a prendere un calesse per tua moglie! Va là! Non tanto! Eh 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 eh.. Grazie a tutti.